Ola lai lì, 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 come ogni anno eccoci su un cima, senza paura dei lupi e del vento, niente ci spaventa neppure la neve, sfidiamo in sped e qualunque tormentà, Ola lai lì, ola lai lì, ola lai lì, ola lai lì, come ogni anno eccoci su un cima, Dove taglieremo gli abeti più belli? Luca, salga un'ostituina di ghiaccio. Ciao. Guarda come buffo. Era triste e piangeva, piangeva, piangeva. Si risperava perché nessun taglialegna non aveva mai preso per essere addornato dai bambini a Natale. e ogni anno se ne stava lì, solo e sconsolato, e pensava... Aspetta. Tieni il microfono. Tieni il microfono. Tieni il microfono. Ogni anno mi lasciano qui. Prendono tutti i miei amici e li portano raggiù. pegati loro! Peati loro! Chissà come saranno belli! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.